Mercator opera nel settore del commercio nazionale ed internazionale di macchine, impianti e attrezzature usate, prevalentemente per la lavorazione del legno, vantando un'esperienza ultradecennale in questo campo, diversificando ed ampliando gli ambiti delle sue competenze, in modo da offrire le soluzioni sia per l'industria che per l'artigianato. All'interno dei propri depositi dispone di una vasta gamma di macchinari ed impianti usati delle migliori marche nazionali ed estere. Grazie alla professionalità e alle competenze raggiunte, propone ai clienti le giuste soluzioni alle proprie necessità, con consulenze ed assistenze tecniche adeguate. È specializzata inoltre anche nella valutazione e nell'acquisto di macchine ed impianti usati di altre categorie merceologiche. Mercator si trova a Cormons in via Alessandro Volta e a Mariano del Friuli in via Guglielmo Marconi. Mercator, professionalità, garanzia e serietà a portata di mano. Un cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, benvenuti a questa edizione delle Breaking News di friulitv.net domenicale. È ancora pendente in procura a Trieste un'indagine sulla sparatoria avvenuta la mattina del 4 settembre 2021 in via Carducci, nel centro del capoluogo giuliano. L'inchiesta, coordinata dal pubblico ministero Chiara De Grassi, è aperta per porto d'arma da sparo e è volta a chiarire l'unico punto rimasto oscuro della vicenda: quante armi siano state utilizzate. Per il momento l'unico elemento certo è che ne siano state usate 2, ma il numero potrebbe essere più alto. Il personale della manutenzione di autovie venete è all'opera per togliere alcune limitazioni nell'area di Duino in direzione Venezia in A4. A breve i veicoli potranno nuovamente utilizzare la corsia di marcia nel tratto dove era stato allestito un cantiere di emergenza per consentire ai vigili del fuoco di operare per lo spegnimento dell'incendio in corso. Questa azione consentirà di far defluire il traffico in quel tratto dove la coda ha raggiunto i 5 km. Rimane chiusa l'area di servizio di Duino Nord e l'ingresso dello svincolo in direzione Venezia. Lo rende noto la stessa concessionaria nella nota. Oggi è la terza delle 8 giornate del periodo estivo contrassegnate da bollino rosso, traffico particolarmente intenso, dopo domenica 31 luglio e venerdì 5 agosto. Trenitalia nel frattempo ha reso noto che anche oggi, raggiunto un accordo col Delfino Verde Navigazione, sono stati predisposti servizi marittimi sostitutivi dei treni per collegare Monfalcone a Trieste e viceversa. I collegamenti previsti sono i seguenti: 14.30 da Trieste, arrivo a Monfalcone alle 15.30, partenza poi da Monfalcone alle 16 e arrivo a Trieste alle 17, poi ripartenza alle 17.30 da Trieste, arrivo a Monfalcone alle 18.30, dalle 19 nuovamente la partenza dalla città dei cantieri per arrivare al capoluogo intorno alle 20. Successivamente l'ultima corsa da Trieste verso Monfalcone è prevista alle 20.30, mentre l'ultima corsa da Monfalcone verso Trieste alle 22. Vi ringraziamo come sempre per la visione all'ascolto e vi auguriamo a tutti buona domenica. Ulteriori news sul nostro sito friulitv.net. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.